Sorgente, di Luis Perosso Cervantes. È successo qualcosa di terribile, Sorgente. Tu ed io non possiamo essere vivi, ancor meno uniti. Siamo anemoni di sole, dadi d'arcobaleno, baci che perpetrano l'alba come furie antiche, tempeste trasparenti, esalazioni di rettile amorosi. Il tuo corpo, il mio, sono la pazzia che si dilata, quell'abitarsi da dentro a fuori degli insetti, addigli di carta carbone.